Ho un desiderio desolato di te stasera. Ahimè stasera è sempre. Ma stasera il desiderio è di qualità nuova. È come un tremito infinitamente lungo e tenue. Sono come un mare in cui tremino tutte le gocciole. Tremano tutte le ali dell'anima. Tremano tutte le fibre dei nervi. Tremano tutti i fiori della primavera. E anche le nuvole del cielo. E anche le stelle della notte. E anche la piccola luna trema. Trema sui tuoi capelli che sono una schiuma bionda. Ho la bocca piena delle tue spalle. Che sono ora come un fuoco di neve tiepida. Disciolta in me. Godo e soffro. Ti ho dentro di me. E vorrei tuttavia sentirti sopra di me. Non mi hai lasciato tanta musica partendo. Stanotte tienimi sul tuo cuore. Avvolgimi nel tuo sogno. Incantami col tuo fiato. Sii sola con me solo. Oh melodia, melodia. Tremano tutte le gocciole del mare.